Bene, buongiorno a tutti amici, amiche, amic ed ovviamente nemici dell'emiciclo, benvenuti a questo aggiornamento live dalla aula magna dell'emiciclo. Oggi è il 5 agosto, torneremo a fare analisi sul Bitcoin utilizzando il nostro nuovissimo tool di analisi ciclica, armonica, il CycleSeek e tutto l'ecosistema che ora è molto più ampio e come sapete include diversi strumenti, tutti uno più verticale dell'altro, intorno all'analisi ciclica, ma soprattutto intorno alla nostra community. Quello sul quale io in realtà punto di più è con il minor risultato è l'assemblea, ovvero il posto nel quale si lascia libero sfogo e accesso a voi partecipanti, quindi il luogo di incontro nel quale è possibile condividere con gli altri le proprie idee di un mercato che non ha un'unica soluzione, un unico punto di vista e non c'è nessuno che detenga le chiavi per leggerlo o comunque per conoscerlo. Quindi qualora ci siano diverse o qualora si vogliano implementare a quelle che sono le mie opinioni, opinioni altrui o le vostre o quelle di altri, si può fare tutto ciò attraverso lo strumento dell'assemblea, che sostanzialmente è un luogo nel quale adesso troverete, oltre che la sessione delle votazioni rispetto a quale potrebbe essere il ciclo sul quale focalizzarsi per tradare nel giorno in cui si fa la routine, anche il posto nel quale troverete le routine quotidiane e le supposte da adesso in poi, switchando su questa sezione del menu in alto avete la possibilità di aprire o il video della RQ o il video della supposta in diverse lingue, ora vedremo perché. Più in basso trovate quella di ieri, quella del giorno precedente e l'archivio con tutte le routine quotidiane, ovviamente c'è un cap, ma questo è molto più lungo, potete aprire la playlist completa di YouTube o di tutte le supposte, potete vedervele anche attraverso questo menu. Qual è la particolarità del nostro player? Cioè perché guarderemo d'ora in poi su questo nuovo player che vi ho costruito? Perché questo è un player interattivo. Potete vedere come in quella di ieri c'è un piccolo badge sull'angolo che dice che sul video in questione sono presenti 3 testi, 4 disegni, 1 vocale e 2 immagini. Cosa significa? Che se io ci premo sopra, voi avete il player del classico video che potete far partire tranquillamente con il play o lo stop, la timeline sotto, sulla timeline vedete dei badge che tra l'altro andandoci sopra col mouse appaiono. Cosa sono? Sono le interazioni che ognuno di voi può lasciare sul video stesso. Sono 4 tipi di interazioni, una nota scritta, uno screenshot che può significare mettere l'immagine di un grafico o di una strategia o di una vostra operazione, di quello che volete, un vocale che si lascia direttamente o da mobile o da desktop e uno strumento di tools. In pratica avete il video della routine quotidiana che parte Bene, con un play buongiorno a tranquillamente tutti e amici, quando si amiche, arriva al amic ed momento in cui ovviamente nemici qualcuno ha dell'emici. lasciato un segno, un marker, ci Buongiorno a vado tutti veloce amici, sopra, amiche. voi trovate la lista di tutti gli eventi che sono stati lasciati dagli altri partecipanti in quel posto o sulla destra potete vedere un recap. Premendoci sopra ve lo apre andando a quel secondo specifico e vi ferma visualizzazione. In questo caso vedete un testo, this app SPAC, oppure del director, oppure vedete un'immagine che è stata messa e ve la proietta sopra il video e poi potete anche ristartare e Bene, tutto continua, buongiorno. oppure un audio che vi è stato lasciato come commento a quello che avveniva sul video in quel momento, o come vi dicevo un disegno. Quindi voi potete, mentre guardate il video e Costruire. l'analisi che io vi faccio, Beh, o che può fare qualcun altro, qualsiasi ospite, qualsiasi studente all'emiciclo, potete selezionare lo strumento del disegno e disegnare a vostra volta qualcosa e scrivere a vostra volta qualcosa.
Facendo questo, bell'idea, bell'idra, ho scritto. Comunque facendo questo, postate e eccolo qui, che appare anche lui fra la timeline degli eventi che sono stati fatti a commento di ciò che avviene ed è sostanzialmente un modo per, qualora uno volesse condividere certe idee o dire la sua rispetto a cose che non sono sostanzialmente allineati con la propria visione, interagire tutti in un unico posto. Perché? Perché spesso le nostre idee sulla centratura o su quello che, avverrà si perdono all'interno delle tonnellate di testo che, i canali di Discord sostanzialmente non riescono completamente a mantenere, perché se in 10, in 20 scrivono un'analisi, questa analisi si perde all'interno di quel muro di testo. Ecco, qui sono tutte accorpate per momenti specifici, quindi verticali su delle situazioni. Poi si può rendere ancora più interessante, più dinamico questo meccanismo, ma diciamo che attualmente e l'assemblea si evolverà in questo senso. Attualmente questo mi sembra il modo più interessante ed efficace per valorizzare le idee di ognuno e metterle a confronto con ciò che succede o che potrebbe succedere osservando la routine e ipotizzando di voler condividere quello che invece è la propria idea, la propria impressione. Quindi d'ora in poi, in ogni caso, che voi vogliate o meno partecipare condividendo impressioni, idee, disegni, note sulle varie routine quotidiane o sulle varie supposte, a prescindere da ciò voi troverete in assemblea e non più sull'app di GetResponse i video delle registrazioni di oggi e di ieri e tutte le altre. Benissimo, spero che vi piaccia, spero che lo utilizzerete, sono sicuro che questo è l'inizio di un nuovo percorso, anche di didattica, perché può essere molto più utile fare un certo tipo di domande su certi argomenti e io rispondendo lì posso, o chiunque rispondendo lì, sostanzialmente risponderà a tutti. Va bene, torniamo alla centratura, apriamo il Cycle Stick con il nostro grafico sulla RQ e che cosa su cosa ci soffermiamo? Beh, già ieri vi ho suggerito nella supposta quella che è sostanzialmente la dinamica più importante e principale da osservare, che sostanzialmente rimane la stessa. Ovvero, qui sul grafico a 12 ore, noi dobbiamo tenere sott'occhio in maniera, diciamo assolutamente irreprensibile l'imminente cross di F+3, ma anche e soprattutto delle medie cicliche del T+3 inverso, che come potete vedere arriveranno a brevissimo, nello specifico arriveranno fra 2 giorni e 12 ore al cross mentre il prezzo è sotto la coda. Voi sapete che questo è l'evento più importante in assoluto per determinare la partenza di un nuovo ciclo, in questo caso inverso, e di un ciclo molto importante, il T+3 inverso, perché? Perché qualora noi dovessimo effettivamente osservare questa partenza trimestrale inverso, allora la coda sulla quale adesso stiamo andando ulteriormente a craniare è senz'altro, senza dubbio, un nostro limite ostacolo a qualunque salita ed è quasi sicuramente il tetto sul quale noi andiamo a dare una bella craniata al nostro rooftop. Una bella craniata prima di proseguire dopo questo BC al ribasso. Perché? Perché il cross che avverrà entro 2 giorni dovrebbe vedere il prezzo insistere al di sotto della coda, che come sapete è il primo degli eventi, il più veloce in assoluto degli eventi, che ciclicamente ci dà un indizio sulla possibile partenza di un ciclo. Finché il prezzo non è sotto o sopra la coda, non c'è possibilità che parta mai, non c'è proprio nessun indizio o comunque prospettiva che sia partito un determinato ciclo, qualunque ciclo. In caso contrario, però,
E qui scatta, ovviamente la capacità della ciclica di essere una disciplina che si adatta ad ogni situazione. In caso contrario, abbiamo ovviamente la soluzione opposta, cioè questi 2 giorni, 12 ore che da un lato riflettono la necessità di vedere un evento, diciamo di peso, come la partenza di un trimestrale da questo top e quindi il rimbalzo e la spinta, allo stesso modo è un limite opposto, ovvero è il limite di tempo entro il quale il prezzo dovendo inibire questo evento, sarà costretto ad accelerare per crossare dalla parte opposta la coda, spingere verso l'alto e realizzare una derivata prima positiva tale che i due segmenti delle medie cicliche, piuttosto che crossare, diventino tangenziali, facciano una tangente che poi si allarga. Ovviamente è possibile anche che queste vadano a toccarsi e leggermente sovrapporsi per qualche periodo, ma solo perché l'accelerazione, diciamo, gli ha permesso con questa parabola di toccarsi, ma in realtà il loro obiettivo è quello di diventare di nuovo due rette che non sono, non convergono, non vanno queste due curve, queste due linee a interagire, ma si allontanano, si allargano. E questo ovviamente è dovuto al fatto che il prezzo spingerà. Quello che vediamo sulle medie cicliche è solo un orologio, come tutto ciò che riguarda gli strumenti ciclici. C'è una relazione fra i movimenti del prezzo e il tempo entro il quale noi ci aspettiamo che avvengano. Questa relazione è plasticamente e egregiamente individuata in questo momento dal cross di T più 3 inverso, che non ha in questo momento prospettive differenti da queste due, e le ripeto ancora una volta. La prima prospettiva è che il T più 3 inverso partendo vada sostanzialmente a confermare quello che noi stiamo osservando, cioè posizionamento al di sotto della coda, questa linea puntinata, arancione, e ci siamo già. Quindi il roof, il soffitto che ci fa da resistenza è la stessa coda, che corrisponderebbe molto probabilmente anche alla chiusura del T più 1 inverso corto a tre tempi e al BC del nostro trimestrale inverso, che entro 2 giorni e abbiamo detto 12 ore, andiamola a rivedere, entro 2 giorni, 12 ore crossa e il prezzo giù in assoluta coerenza armonica e ciclica con quello che stiamo osservando. Assoluta coerenza. Assoluta coerenza. L'alternativa altrettanto coerente è che entro questi 2 giorni, 12 ore, l'evento venga inibito, che è ciò che noi sostanzialmente facciamo dalla mattina alla sera con i nostri strumenti. Abbiamo strumenti che ci danno il timing entro il quale aspettarci determinati eventi. Evento che o viene confermato o viene inibito, e questa è la cosa più potente che voi potete fare col tempo. Perché l'inibizione cosa significherebbe? Significherebbe che non c'è nessun trimestrale inverso da questo top che genera a cascata tutte quelle che sono le condizioni e le soluzioni le conseguenze di questo evento. Inibendolo, l'evento, creiamo la reazione contraria, cioè corriamo per crossare la coda, trovarci sopra di essa nel momento in cui le due medie cicliche arrivano tangenti, perché le due medie cicliche, nonostante possano sfiorarsi per un secondo, per qualche periodo, dare il segnale, in realtà con questo evento e il prezzo sopra la coda stanno realizzando le condizioni per ritornare a riallargarsi per una nuova spinta a rialzo. È molto semplice questa osservazione. Magari non è così immediata da capire, nonostante sia anche abbastanza elementare come approccio, però è molto semplice da osservare e da manipolare. Prezzo sotto la coda, cross, bene, coerenza,
prezzo sopra la coda, tangenza, volatilità, momentum per inibire il cross. Altrettanto facile da seguire. Ci possono essere ovviamente varie combinazioni di questo evento, cioè è ovvio che potrebbe succedere che il prezzo torna sopra la coda e noi vediamo comunque il cross avvenire, ma solo, ripeto, per poco prima che questo ritorni su per la spinta, così come possiamo vedere il cross avvenire, il prezzo transitare per qualche candela, 2-3 candele sopra la coda, o arrivarci con una spike prima di ritornare sotto e proseguire. Cioè bisogna che voi siate intelligentemente allineati alla teoria che sta dietro tutto questo, teoria per la quale il prezzo è sostanzialmente una conseguenza di un meccanismo complesso, di complessità, ma non nel senso che è difficile, nel senso che non ha un'unica fonte, non ha un'unica origine, ma la sua origine è la somma di tutte le parti, e quindi come unica possibile soluzione ha questa sinusoide, che noi chiamiamo ciclo, che trova i suoi movimenti intorno alla sua gaussiana, il cui picco e valle avvengono in relazione con l'FLD. Questa complessità noi cerchiamo di renderla immediata, visibile e anche manipolabile attraverso. Bene, detto questo, andiamo a vedere qual era la nostra possibile operatività di oggi. Torniamo sul terminale. La nostra possibile operatività di oggi si trova sul grafico 45 minuti indice, quindi quello che trovate sullo slot 4, ma in realtà lo si avrebbe ben visibile anche sul 6, cioè sul master plan. Beh, diciamo che sul 4 riusciamo a leggerlo in maniera abbastanza pulita. Cosa sostanzialmente vi sto raccontando da un paio di giorni? Vi sto raccontando che qualora non volessimo entrare dentro questo movimento che vi ho detto, cioè l'inibizione del T più 3 inverso, perché non c'è nessun T più 3 inverso e il prezzo fra poco dovrà correre per andare a inibire l'evento, beh, uno dei modi migliori per farlo è sarebbe stato avere la pazienza che il T-2, questo ciclo bianco, e per chi non si è ancora reso conto, state osservando tutto questo su un software che non è TradingView, e che, come ha detto questa notte in preda ad un delirio mistico, il buon Phil, del tipo ma che è sta roba, nel senso di ma è pazzesca, e io gli do ragione anche solo per questo. Whoop, whoop. Questa è una sciocchezza l'animazione nel cambio time frame, però fa la sua parte. Quindi quale tipo di operatività noi possiamo immaginare oggi? Quella per la quale entro le 20 di questa sera, e adesso andremo a vedere aggiungendo le dovute composite, se questo è allineato anche con il ciclo dominante che il CS riesce a individuare. Se entro le 8 circa di questa sera noi vediamo anche le 9, facciamo le 9, 8,45, noi vediamo il prezzo chiudere questo secondo T-3, T-3 B, con quella che probabilmente è una struttura a 5 tempi fatta da primo, secondo, terzo, quarto e quinto T-5, quindi anche abbastanza pulita. Vediamo arrivare il T-3 sotto il minimo della FLD del T-2 e contestualmente anche del T-3, che non è questa, ma è questa.
Perfetto, ci siamo già sotto, tra l'altro. Mettiamo un bel target di tempo. Mettiamo un bel target di tempo. Intorno alle 13:30, che mi suoni un bell'alert. Ebbene, in quel caso noi avremmo un T-2 che va a fare un possibile BC e finalmente ci concede oggi la possibilità di fare un'operazione che tenta l'ingresso su cosa? Beh, sicuramente sulla rottura del T-5. Già questo T-5 in corso è un ottimo candidato e qualora andasse ad aggiornare il minimo sarebbe ancora meglio. Sarebbe ancora meglio. Voglio provare andando su questo, che è il nostro caro grafico per la RQ, e andando a caccia del T-3 sui suoi T-5. Vediamo un po'. Questo potrebbe essere il nostro ciclo. Vediamolo prima sul 3 minuti. Eccolo qua, Automatizer dice: primo, secondo, terzo, quarto, e se ci sarebbe un ultimo da fare. Attualmente le medie cicliche sono coerentemente allineate verso il basso, perché avremmo fatto qui la chiusura del T-5 inverso, queste 5 ore, probabilmente con primo, secondo e terzo T-7, e quindi ha senso che noi andiamo a chiudere. Vedete, lui dice il T-5 di indice dovrebbe chiudere intorno alle 14:15. Anche la composita è allineata. Vorrei vedere se individua il T-3. Eccolo qua, lo individua addirittura già chiuso. Lo individua anche già chiuso. Quindi siamo già per la composita oltre questo ciclo a 21 ore. Vediamo andando sul prossimo time frame, T-2, anche qui ciclo un giorno e 6, siamo oltre, cioè per la composita siamo già su una zona di bottom. Siamo già su una zona di bottom e probabilmente da qui fino alle 20 ha senso stare un attimo concentrati. Settimanale è partito, non siamo ancora nella prospettiva della chiusura del settimanale, della partenza settimanale inverso. Il T-1 invece, è sicuramente ciò che fa la differenza, e il T+2 è ovviamente il nostro driver, cioè quello che noi pensiamo ci potrà aiutare nell'eventuale long. Il long che noi stiamo facendo, che entro stasera io vi metterò al 99, siamo diciamo all'85% di possibilità che io vi metta
un trade long in stanza del bottone stasera, entro stasera, si basa sulla prospettiva della partenza di un mensile da questo minimo. Mensile che, come vedete, ha già superato il punto in cui era prevista la sua chiusura. Guardate dove si trova il pallino della chiusura che prevedeva la partenza del nuovo T più 2, chiusura di T più 2 di indice, partenza di nuovo, era sulla candela del 2 agosto alle 20. Questa era la previsione della chiusura del T più 2. Questa è la composita del ciclo dominante che a sua volta ci diceva dove era il bottom, no? 3 agosto. Questa è la coda del mensile e come vedete l'abbiamo superata dopo una prima craniata datogli sopra. Cos'è coerente? Che noi ci manteniamo sopra la coda e dopo aver fatto il touché ripartiamo. E che la coda c'ha da supporto, questa è l'idea. Stesso concetto del T più 3, no? Del T più 3 inverso. Una delle due code dovrà cedere, o quella dell'indice del T più 2 verrà di nuovo crossata verso il basso e quindi noi andiamo a inibire il cross del T più 2, oppure quella del T più 3 inverso viene inibita. Perché io vi consiglio di guardare quella del T più 3? Perché è la più imminente, no? È imminente. Il cross del T più 2 arriva fra 5 giorni e 6 ore. Quindi quasi il doppio del tempo ci vorrebbe per questo evento. Mentre quella del T più 3 abbiamo visto prima. Ta-da! Ci siamo. Ci siamo, ci siamo. Tra l'altro questo ciclo a 60 periodi non sarebbe ancora nella sua fase, quindi sarebbe ancora in corso. Avrebbe senso che in realtà in questo caso avrebbe senso che non trova spinta, cioè la fase di questo ciclo a 59 periodi ci starebbe dicendo in realtà che da questo minimo è partito un trimestrale che non è arrivato al suo minimo e deve andare giù. Quindi, ripeto, il punto di controllo ce l'abbiamo ed è qui. Ed è questa schermata su 12 ore. Non vi serve troppo stressarvi a osservare altre cose. Nei prossimi 2 giorni questo grafico ci dirà dove va il prezzo. Comunque sarà un ottimo punto di partenza per ragionare su dove va il prezzo. Nel frattempo quello che possiamo fare noi è T-2A, rimbalzo, touché, primo, T-7, swing, entry long. Va bene? Siamo ancora nello stesso punto. D'accordo. Che altro vi posso far vedere? Che altro vi posso far vedere? Daily, cambiato poco, se non che il radar del settimanale ha printato sul minimo del 1 agosto, questo lo sapevamo. Qui c'è un piccolo conflitto fra il minimo del primo e il minimo del 3, c'è un po' di conflitto su quale sia effettivamente il minimo dal quale quale aspettarsi la chiusura. Ma va bene così, aspettiamoli questi 2 giorni.
Siamo su F+3 in termini di FLD, quindi o noi troviamo qui supporto e ripartenza o crossiamo giù. Andiamo sull'inverso. Che novità ci sono? Credo nessuna. Il radar sull'inverso arriva fra parecchi giorni. Qui diciamo tutto sta nella struttura del T-1 inverso, in effetti. T-1 inverso A, T-1 inverso B. Lui è un po' il nostro principale problema per il long. Eccolo qua. Ve lo isolo un attimo, Noi qui abbiamo primo T-1 inverso A dal 27 al 31 e poi abbiamo un secondo T-1 inverso B che qualora avesse chiuso già si porta dietro anche il settimanale inverso. In caso contrario non c'è nessun T-1 inverso B, ma noi abbiamo tutto un B settimanale, un terzo T-2 inverso da fare, che è poi quello che noi vogliamo tradare. Cioè T-2 inverso A, T-2 inverso B, qui, e T-2 inverso C. Diciamo questa è la prospettiva. Utile al long. In realtà potremmo ancora essere sul T-3. Vediamo se abbiamo preso qualche target. Vediamo se abbiamo preso qualche target da questo top. Lo vediamo sulla stanza del bottone. Accendiamo l'MMT. Non abbiamo preso il target. Riserva molto più in basso. Molto più in basso. Cioè, sto cercando di capire se noi possiamo già individuare la partenza del T-3 inverso da questo top oppure dobbiamo aspettarci un aggiornamento. Potremmo calcolare a me da qui, se mi tolgo il dubbio. Andiamo sul 6 minuti. Apriamo Auto Analyzer. Il target dal top del 5 agosto TDF-5 inverso 63.809, non l'abbiamo ancora preso. Non l'abbiamo ancora preso.
63.805, che sono un po' diversi, no, 63.805, identici. Non l'abbiamo preso, quindi dobbiamo aspettare eventualmente per confermare la partenza del T più 3 inverso da questo top. Dobbiamo aspettare un ritracciamento ulteriore. Se non avviene e andiamo su, vuol dire che allora stiamo chiudendo adesso il T-3 inverso e ci toccherà aspettare, Perciò quell'85% non è un 100%, perché c'è la possibilità che si vada ancora ad aggiornare il top prima di scendere, chiudere il T-3 e ripartire. Voglio vedere dove si trovano le medie cicliche del T-3, si hanno già printato, stanno qui, ballano e hanno attraversato e siamo sotto la coda. Ok, quindi ci sta, siamo allineati sulla possibile discesa fino ai 63.008. Prendiamo quel target, chiudiamo il T-2 e noi entriamo long. Questa è l'idea di fondo. Va bene, ci siamo, vi dico ancora una volta supposta e ripartiamo supposta.